Ciao a tutti, era da tanto, forse troppo tempo che non facevo i 5 momenti di, ed ecco i 5 momenti di, scusate, i 5 momenti di Rage, The Devil Strikes Again C'è un graffio? No The Devil Strikes Again, album che mi è piaciuto tantissimo e che consiglio, linko la recensione, non so se la linkerò In ogni caso andatevi a leggere la recensione, soprattutto andatevi a comprare il disco, anche se non vi leggete la recensione, va bene Passiamo al... punto 1, sì Il ritornello della title track, The Devil Strikes Again, che è anche la opener, bellissimo La strofa di My Way che dà un bello stacco tra il ritornello e l'inizio potente, gli hanno aggiunto pure una chitarra acustica E' lì l'attacco di batteria E' lì l'attacco di batteria Il pre-ritornello della traccia numero 6, Ocean, Full of Tears Il ritornello della traccia 7, Death, Dumb and Blind Magari è un po' banale, già sentito, perché è tipico Rage, però... Perfetto, quando funzionano, anche se sono già sentiti, va bene Quinto e ultimo punto, ultima traccia The Dark Side of the Sun c'è il riff di chitarra che mi piace un sacco, sotto la linea vocale Grazie a tutti The Dark Side of the Sun c'è il riff di chitarra che mi piace un sacco, sotto la linea vocale